Davvero mi è piaciuto, cazzo se ho bevuto Hai bevuto la tua runner quotidiana, cambiai, cambiai Hai bevuto la tua runner quotidiana, cambiai, cambiai Eh, ce l'ha solo Perché è che non fai la solo? Lui, io c'ho il basso con me Pizzico io Vai un po' lì Stacca ma qua, Spiderman Che pare se sono Dai chezzo, su le mani Ho cercato le due cozze, mi hanno chiesto le foto Io ne ho fatte 4 o 5, non andavano un po' i piedi Non perché io non fossi bravo, ma perché erano le proprie cozze Ti altro anche sentito, ma che figuro di merda dai Cambiai, cambiai Fai le figuri di merda con le turiste E cozze non si erano mai viste Cambiai, dai cazzo cambiai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti